Da anni la scienza si chiede cosa succederebbe se usassimo il 100% di tutte le nostre facoltà cerebrali. Io invece vi chiedo cosa succederebbe se usassimo il 100% di tutte le nostre funzioni corporee. Salve a tutti, il mio nome è Andrea Salomoni, sono un ricercatore postdoc nel campo riciclo. Ogni settimana il nostro corpo espelle più di 40 kg tra liquidi, peli superflui e secrezioni varie. Ma perché sprecare del prezioso materiale organico quando si può trasformarlo in una materia prima e secondaria? Lui è il mio conquilino Sverre. Non parla tanto, sapete, svedese. Ma lo capisci bene l'italiano, vero Sverre? Ma perché riciclare tutto ciò, vi chiederete? Io sono un ingegnere aerospaziale ed è il mio più grande sogno di far parte di una missione. Per chi sta nello spazio per mesi, riciclare diventa una questione di vita o di morte. Beh, nessun problema. Dove molti vedono solo una secrezione nasale essiccata, io vedo sapone a chilometro zero. Madonna, si lava da Dio. Guarda come sono pulite, guarda. Assurdo. SpaceX mi ha già cercato un paio di volte su LinkedIn. Sì, ogni tanto il mio sapone mi causa piccoli sfoghi cutanei, ma poco male, perché il risultato è un saporito formaggio cruelty free. La più grande sfida in una stazione spaziale è mantenere il proprio equilibrio psicofisico. Ecco perché anche in orbita a volte è concesso di alzare un pochino il gomito. Astrobirra. Non si nota proprio l'urina, vero? Ehi! Non tirare lo sciacquone! Il vomito è un ottimo sgrassatore. Ultimamente sto lavorando a un nuovo prototipo di isolante biodegradabile per tute spaziali a base di peli pubici. E sto anche testando quelli di Svere per avere un confronto con i miei. Hanno un odore un po' speziato, ma l'isolamento termico sembra funzionare. Svere non si è ancora abituato del tutto alla convivenza con un futuro astronauta. La notte scorsa il vostro cameraman mi ha sorpreso nella mia ultima ricerca, un nuovo tipo di shampoo. La sua caratteristica è che è potenzialmente inesauribile. Certo, ogni fase sperimentale ha i suoi alti e bassi, ma tutto sommato procede tutto a gonfie vele. Ehi, sveritolino, dai, non ti preoccupare, Scusa un attimo, grazie. Aspetta un attimo, sì, dai. Andrà tutto bene.